Allora io oggi ho l'onore di presentarvi qui a GFV Party recitando, grazie a tutti gli anni che ho fatto di recitazione su YouTube, un brano di Paolo e Chiara dal titolo Festival Base. No vabbè ma è incredibile, entra il personaggio. Apri un barco di luce sui miei occhi, risvegliami, batte il tempo più forte, mi entra dentro. Ti sento qui, questo amore profondo mi travolge, abbracciami, è un amore diverso e ogni cosa mi piace così. No, ora non fermarmi più, se vuoi ballare vieni su. Festival, io sento questa musica che ci prende l'anima. Festival, sei tu la mia felicità, la mia notte magica. Voglio farti felice, voglio amarti per come sei. Questo ritmo che cresce è il mio tempo, tu sei il DJ. Come un fuoco che brucia nel mio cuore è la vita mia. Alza a tutto volume, scaccia questa malinconia. No! Ora non ti aspetto più, se vuoi ballare, salta su. Festival, io sento questa musica che ci prende l'anima. Festival, sei tu la mia felicità, la mia notte magica. Allora, solo per questa esibizione ti mostro i miei bandoni e che meritano a standing gove. Scusatemi, grazie, scusatemi, è che non l'ho mai fatta live. Scuso qui, di Sibilio. Eh, si vede? Eh, vedi. Eh, brava comunque, brava.